Bendiciones. Benedizioni. Bueno, nuevamente para mí es un privilegio estar aquí con ustedes, ¿verdad? Y en esta conferencia. Per me è un onore essere qui con voi e in vostra compagnia in questa conferenza. Pero antes de contar un poquito de mi testimonio, Ma prima di raccontarvi un po' della mia testimonianza, hay algo que quiero compartir con respecto al espíritu y la novia, dicen ven. c'è qualcosa che vi voglio dire con rispetto allo spirito e la sposa dicono vieni. Nosotros, la novia, tiene que estar apasionada por la presencia del esposo. Noi e la sposa dobbiamo essere appassionati per la presenza del nostro sposo. Entonces, cuando nosotros buscamos y nos apasionamos por esa presencia, E allora quando noi cerchiamo e ci appassioniamo per quella presenza, jalamos aún más la llegada del esposo. attiriamo ancora di più l'arrivo dello sposo. Porque es tanta la pasión que tenemos hacia Él, Perché è così tanta la passione che abbiamo entonces verso que di Él no lui puede resistir y dice, necesito ir donde la esposa. che lui non può resistere e dice ho bisogno di andare dalla mia sposa. Mi esposo todos los días me pone mensajes Mio marito ogni giorno mi manda messaggi y me dice, mi amor, te extraño, e mi dice amore mi manchi, te necesito, ho bisogno di te, necesito verte, ho bisogno di vederti, necesito abrazarte, ho bisogno di abbracciarti, te extraño. mi manchi. Y el Señor traía a mi mente ahora en la mañana E il Signore mi portava alla mente questa mattina y le decía yo a María, escuche lo que me mandó mi esposo. e io dicevo a Maria, ascolta cosa mi dice mio marito. Entonces, esa es la pasión que el Espíritu de Dios, E questa è la passione che lo Spirito di Dio, el esposo, lo sposo, dice de nosotros. dice di noi. Ámame, Amami, apasionate por mí, appassionati per me, deséame desiderami y búscame e cercami como al único hombre come l'unico uomo que hay en el mundo. che c'è nel mondo. Amén. Durante muchísimos años, el Señor me ha llamado a mí, especialmente a mí, con una visión nueva. Ok, sí, perdón, se me olvida. Durante molti anni il Signore mi ha chiamata con una visione specifica, Una visión nueva, una visione nuova, un alineamiento nuevo. un allineamento nuovo. Y Él me dijo hace muchos años, por medio de algunos profetas, que han venido a confirmarme la misma palabra. E attraverso vari profeti durante gli anni mi ha confermato la stessa parola. Y Él me ha dicho, tú vas a restaurar el tabernáculo caído de David. E il Signore mi ha detto tu farai una restaurazione nel tabernacolo caduto di Davide. Y es una restauración pura y genuina. Ed è una restaurazione pura e genuina. Pero para eso necesito preparar tu cuerpo, tu visión y ampliar al límite lo que piensas. Ma per questo ho bisogno di restaurare il tuo corpo, la tua visione fino ai suoi limiti. Entonces, Allora, el Señor empezó a decir, bueno, yo te he llamado, pero tengo que preparar el terreno que deposité en ti. e allora il Signore ha iniziato a dirmi, ok, io ti ho chiamato, ma devo preparare il terreno che c'è in te. Y el Señor empezó a prepararme de una forma diferente a todos lo que generalmente yo he visto en lo que se prepara un terreno para germinar. E allora il Signore ha iniziato a prepararmi in una maniera diversa da come ho visto che si prepara un terreno quando deve iniziare a crescere qualcosa lì. Lo que voy a hacer en ti es tan grande y te voy a dar para que tú no pidas absolutamente nada, porque yo seré tu proveedor. E ciò che ti darò sarà così grande e ti provvederò così tanto che tu non avrai bisogno di chiedere altro perché avrai tutto ciò di cui hai bisogno in me. La primera, La prima cosa siembra. è devi seminare. Y el Señor en medio de la nada me hacía dar de lo que tenía. E il Signore in mezzo al nulla mi faceva dare di ciò che avevo
y me decía, siembra en buena tierra, e mi diceva devi seminare in buon terreno, siembra para que germine, porque una semilla que tú siembres en buena tierra e mi diceva devi seminare in modo che cresca perché un seme che tu semini in una buona terra dará muchos frutos. darà molti frutti. Entonces, Allora, cuando hubo una necesidad muy grande, quando c'è stata una necessità molto grande, porque en el seno familiar llega un momento perché nel seno familiare arriva un momento donde yo le digo, Señor, dove io dico Signore, gracias porque nos has hecho sabias a nosotras las mujeres. grazie per averci fatto sapienti noi donne. Y a veces los esposos E a volte i mariti hacen cosas que pues nos molestan, ¿verdad? fanno cose che ci infastidiscono, Y yo no? le digo, Señor, o te lo llevas E io gli dico, Signore, O o te te lo lo porti mando." via o te lo mando io. así un poquitito, les contaré. Mi esposo hizo un cambio de trabajo. E vi dirò, mio marito aveva fatto un cambio di lavoro. Mi esposo en las cosas de Dios, yo lo jalo, lo jalo, lo jalo, E mio marito nelle cose di Dio io devo tirarlo. porque él no está sumergido de la misma manera en la que el Señor me tiene a mí. Perché lui non è sommerso nello stesso modo in cui il Signore tiene sommersa Pero me. yo soy sabia Ma io sono sapiente y con cuidado lo he jalado a las cosas del Señor. e attentamente l'ho trascinato alle cose del Signore. Y hoy por hoy él dice, E oggi, come oggi, lui dice, definitivamente el Dios que tú tienes, è definitivamente il Dio che tu hai. tú le pides y mañana tienes lo que le pides. Tu gli chiedi e domani hai già ciò che gli hai chiesto. Y yo le digo, amor, eso es obediencia. E io gli dico, amore, questa è ubbidienza. Porque el hijo obediente, Perché il figlio ubbidiente, el padre le bendice. il padre lo benedice. La cuestión es que mi esposo se quedó sin trabajo por un año. La questione è che mio marito è rimasto senza lavoro per un anno. Entonces, Allora, yo le dije, no renuncies. io gli ho detto non rinunciare, No es el tiempo. non è il tempo. Renunció Ha rinunciato y yo quería ahorcarlo. e io lo volevo strozzare. Ese tiempo pude entender In quel tempo ho potuto capire que Dios lo manejó. Después de que pasó el proceso de la necesidad, dopo che c'è stato il processo della necessità, pude entender ho potuto capire que Dios quería que yo che Dio voleva che io dependiera totalmente de Él. dipendessi completamente da Lui. Porque cuando nosotros dependemos del grande, del altísimo, Perché quando noi dipendiamo dal grande e dall'altissimo, no hay necesidad de nada. non c'è necessità di Porque Él niente. provee todo lo que los hijos necesitamos. Perché Lui provvede tutto ciò che noi figli abbiamo bisogno. Entonces, Allora, llegó un tiempo donde yo dije, bueno, Dios, ya el dinero de mi esposo no alcanza. c'è stato un momento in cui ho detto, Signore, i soldi di mio marito non bastano. Amor, le dije un día, E un giorno le ho detto, amore, venderé mi carro, venderò la mia macchina, pero después tú me la tienes que devolver y más grande. ma poi tu me la dovrai tornare più grande. Entonces pasó el tiempo Allora è passato il tempo y oré yo al Señor para que le supliera a mi esposo un mejor trabajo. e io ho pregato al Signore chiedendogli un lavoro migliore per mio marito Y en medio de la necesidad e in mezzo alle necessità también vinieron más problemas, sono arrivati ancora più problemi, no a nivel del seno de mi esposo, mi hija y yo. non a livello del seno di mio marito e io e mia figlia, Se tornó que a mi madre le dieron 6 meses de vida. ma a mia madre sono stati dati 6 mesi di vita. Tenía cáncer en todo el cuerpo. Aveva un cancro in tutto il corpo En medio de la necesidad había que comprar una pastilla antes de la quimio e nel mezzo delle necessità dovevamo comprare una pastiglia prima della chemio que costaba como 150 euros una al día. che costava all'incirca 150 euro una al giorno. Y el Señor me decía, siembra. E il Signore mi diceva, semina. Y empecé a sembrar en medio de la necesidad. Yo decía, ¿de dónde sale semilla para yo sembrar? E io ho iniziato a seminare in mezzo alle necessità e io mi chiedevo da dove esce questo seme per io seminarlo.
Y habían momentos tan difíciles donde yo decía, o le compro la pastilla a mi madre, E c'erano momenti così difficili nel quale io dicevo o prendo la pastiglia per mia madre o le doy aquello a aquella persona que Dios me está diciendo que dé. oppure lo do a quella persona alla quale il Signore mi sta dicendo daglielo. Llegaba un momento de decisión difícil, Arrivava un momento di decisione difficile porque la familia de uno es lo más importante para uno. perché la nostra famiglia è la cosa più importante per noi. Cuando nuestra familia está en necesidad, Quando la nostra famiglia ha bisogno, no pensamos en las demás personas. non pensiamo nelle altre Y persone. el Señor me decía, Él también es mi hijo, E il Signore mi diceva, anche lui è mio figlio. por ende es familia tuya. E di conseguenza è anche lui famiglia tua. Entonces Allora me despojaba y daba. io mi spogliavo e davo. Y cuando yo veía el milagro de lo que yo daba, E quando io vedevo il miracolo di ciò che io davo, devuelto 3 veces más. che mi ritornava indietro 3 volte di più, Y yo no entendía, yo decía, Señor, ¿qué es esto? e io non capivo, dicevo, Signore, cos'è questo? Y Él decía, obediencia. E lui mi diceva ubbidienza. Al hijo obediente E il figlio ubbidiente recibe de su padre. riceve dal padre. Dame lo mejor de ti Dammi il meglio di te y yo daré lo mejor de mí para ti. e io darò il meglio di me per te. Después de eso, Dopo questo, el Señor empezó y yo hoy por hoy il Signore ha iniziato e io oggi, come oggi, me despojo de lo que tengo, mi spoglio di ciò che ho, doy en la escasez do quando non ho niente y doy en la abundancia. e do nell'abbondanza. Si tú quieres Se tu vuoi tener en abundancia, avere in abbondanza, da. dai. Y no se trata de dar de dinero, E non si parla di dare se soldi, trata de dar amor. si parla di dare amore. En medio de la necesidad del hermano, ayudar. Nel mezzo della necessità del fratello, aiutarlo. Eso es siembra. Quello è semina. Cuando la gente dice siembra, lo único que piensa es en dinero. Quando le persone ti dicono devi seminare, tu pensi solo ai soldi. Pero mucha gente está necesitada de que tú le siembres un abrazo, Ma molte persone hanno bisogno che tu gli semini un abbraccio, le hables del amor de Dios. che tu gli parli dell'amore di Dio. La siembra en el Señor no es solo dinero, Seminare nel Signore non si parla solo di soldi, porque Él es el dueño del oro y la plata. perché Lui è il padrone dell'oro e dell'argento. Así que cuando pienses en siembra, E quindi quando pensi di seminare, olvídate de esa mente, como en Costa Rica le decimos mediocre. dimenticati di quella mente che in Costa Rica chiamiamo mediocre, Porque una mente de Cristo perché una mente di Cristo es una mente renovada è una mente rinnovata que cuando piensa en dar, che quando pensa nel dare tiene que pensar en despojarse de todo. deve pensare di spogliarsi di tutto. Porque si Jesús, siendo el Hijo de Dios, Perché se Gesù, essendo il figlio di Dio, se despojó de todo, si è spogliato di tutto, ¿cuánto más nosotros? quanto ancora di più noi. Da Dai, para que el Señor pueda también dar de lo que Él tiene para cada in uno modo, de nosotros. in modo che anche il Signore possa dare tutto ciò che Lui ha per ognuno di noi. Pasó el tiempo y mi esposo ya tuvo un mejor trabajo, un ascenso y está en una oficina haciendo nada. È passato il tempo e mio marito ora ha un ottimo lavoro in cui sta in un'officina a non fare niente. Pero así es mi Dios, porque yo le dije, Señor, quiero un mejor trabajo para mi esposo, Ma così è il Signore, perché io gli ho detto, Signore, io voglio un migliore lavoro per mio marito, que entre a las 7 che entri alle y 7 que llegue a las 4 a la casa, e che alle 4 sia a para casa. que me haga cena, ya que no me gusta cocinar. Così mi fa la cena, dato che a me non piace cucinare. Y mi amado es tan hermoso E il mio amato è così bello que de verdad hasta el día de hoy que me hace la cena es mi esposo. che veramente fino al giorno d'oggi è mio marito che fa la cena. Si eres un hijo obediente, Él te va a dar lo que tú le pides. Se sei un figlio ubbidiente, lui ti dà esattamente ciò che tu chiedi. Un día hablando con mi esposo le digo, mi amor, necesito gente que trabaje conmigo, Un giorno parlando con mio marito le ho detto, amore, ho bisogno di persone che lavorino con me, que piense de la misma manera que yo en el mundo espiritual,
che pensi nella stessa maniera mia nel mondo spirituale, que no se vea restringido en el mover del Espíritu, che non si riservi nel movimento dello spirito, sino que se meta a tal forma ma che entri in un modo così grande y que sea igual de loca que yo o loco que yo. e che impazzisca quanto me. Y él me decía, negra, es que usted es la única loca E que lui, mi yo diceva, conozco. e lui mi diceva, amore, è che tu sei l'unica pazza così. Porque cuando usted se mete y yo la veo danzar a usted, Perché quando tu entri nel fiume e io ti vedo danzare, el ambiente cambia, l'ambiente cambia, se transforma, si trasforma, hay libertad, c'è libertà, hay sanidad. c'è guarigione. En medio de la danza suya, cosas suceden que yo no entiendo, pero lo sé. Nel mezzo della tua danza succedono cose che io non capisco, ma lo so. Y yo decía, y él me decía, ¿dónde vas a encontrar a un loco, una loca como tú? E mi diceva, dove troverai un pazzo o una pazza come te? Que en medio de la danza, en medio de la administración, Che nel mezzo della danza e dell'amministrazione, si el Señor nos dice, ve y tira un manto, da un abrazo, hazlo. che se il Signore ti dice vai e apri un mantello e dai un abbraccio, Negra, aquí en Costa Rica, nadie es loco como tú. e che qui in Costa Rica nessuno è pazzo come te. Entonces yo le dije al Señor, E allora io ho detto al Signore, Un dia. un giorno, si hay un loco como yo, tráelo, por favor. Signore, se c'è qualche pazzo come me, portalo per favore. Las cosas del Espíritu, Le cose dello spirito, en el mundo natural nadie las entiende. nel mondo naturale nessuno le Pero cuando capisce. tú estás alineado a un mundo espiritual, Ma quando ti sei allineato a un mondo las cosas spirituale, grandes fluyen le cose grandi fluiscono a un nivel a un livello que trasciende, che trasciende, Trascende. trasciende a la visión del Espíritu Santo, ha la visione dello Spirito a Santo, donde Él te quiere llevar, dove Lui ti vuole donde no hay portare, límites, dove non ci sono donde en limiti, medio de la danza, dove in mezzo alla donde en danza, medio del canto, nel mezzo del donde en canto, medio de la música, nel mezzo della hay musica, sanidad, c'è hay guarigione, liberación, c'è liberazione, hay cantos c'è canti de lenguas, di linguaggi, hay una nueva transformación. c'è una nuova Y trasformazione todo el ambiente e tutto se l'ambiente transforma si trasforma al Espíritu de Dios. allo Spirito di Dio. Nosotros, los hijos de Dios, Noi, i figli di Dio, transformamos cualquier ambiente trasformiamo qualsiasi ambiente al ambiente del Espíritu Santo. all'ambiente dello Spirito Santo. Entonces, Allora, los locos como nosotros i pazzi come noi son los que busca el Padre, sono quelli che il Padre sta cercando, que no piensan, che non pensano, simplemente actúan ma semplicemente agiscono a la voluntad del Espíritu alla Santo. volontà dello Spirito Santo. Somos los Quelli hijos, sono i figli, esos questi que en medio de la adoración, che nel mezzo en medio de la dell'adorazione, alabanza, nel mezzo della lode, actúen agiscono y caminen e camminano bajo su obediencia sotto la sua obbedienza, para que Él fluya in modo che Lui fluisca. y trascendamos y Entriamo salga de aquí ed esca da qui la unción del Espíritu Santo. l'unzione dello Spirito Santo. Nosotros los danzores, Noi danzatori, con nuestra sonrisa, con il nostro sorriso, nuestros movimientos, i nostri movimenti, declaramos muchas cosas. dichiariamo tante cose. Tal vez ustedes no entienden, Magari voi non capite, pero cada movimiento que nosotros hacemos ma ogni movimento che noi atrae facciamo la presencia de Dios. chiama la presenza di Y hay Dio que estar alineado a esa visión. e bisogna essere allineati a quella visione. Y no importa que la gente diga, ya está loca, E non importa se la gente ti dice ma questa que me tire pazza al piso a reír, che si butta per terra a que me ridere, tire al piso a llorar. che si butta per terra a piangere. En medio de esa libertad, In mezzo a quella libertà el Espíritu Santo comienza a hacer su trabajo. lo Spirito Santo inizia a lavorare. Amén.
Estábamos danzando en el Congreso Ruá Quando stavamo danzando nel congresso Ruà, cuando conocí al apóstol, quando ho conosciuto l'apostolo a la profeta Laura. e alla profeta Laura, Había un mover, empezó la danza, todavía ellos no habían llegado, nadie había llegado. avevamo iniziato a danzare e loro nessuno era ancora arrivato. Y la líder de danza me invitó, bueno, antes me invitó a ir y yo le dije, no puedo ir, pero voy a hacer todo lo posible por ir. La leader mi aveva invitata, io le ho detto non posso ma farò il possibile. Entonces me puse de acuerdo con las chicas que trabajan conmigo y pude ir con 4 de ellas. E allora mi sono messa d'accordo con le ragazze che lavorano con me e sono riuscita ad andare con 4 di loro. Y había pasado todo un mes antes del congreso Ed era passato un intero mese prima del congresso y le dije, Señor, yo necesito ayunar, e gli ho detto, Signore, ho bisogno di fare un digiuno. necesito meterme en tu presencia aún más. Ho bisogno di entrare ancora di più nella tua presenza. Y yo necesito que tú hagas algo en mí, E ho bisogno che tu faccia qualcosa in me, porque si lo que estoy pensando está mal, perché se ciò che sto pensando è sbagliato, quítalo de mí, devi toglierlo da me, porque trae dolor a mi corazón, perché porta dolore al mio cuore, a mi espíritu. al mio spirito, Que nadie esté alineado che nessuno sia allineato a la pasión y al deseo que yo tengo a la hora en la que danzo y en la hora en la que yo ministro. alla passione e alla voglia che io ho quando sto danzando. Y entonces mi corazón dolía cada vez que yo danzaba y yo decía, esta presencia, ¿cómo es posible que las demás danzoras no puedan sentirlo? E io soffrivo e dicevo, com'è possibile, mentre danzavo, che le altre danzatrici che sono con me non sentano questa stessa passione. Y el Señor hablaba a mi espíritu, es que no están lineadas. E il Signore parlava al mio spirito e mi diceva, è che loro non sono allineate. Y la unción estaba tremenda y cada una danzaba. E l'unzione era scesa tremenda e ognuna danzava. Cuando en eso veo bajar a los danzores corriendo por las escaleras, Quando in quel momento vedo scendere i danzatori correndo per le scale, por un lado, y por otro lado venía el pastor Lorenzo. da apóstol una parte Lorenzo. c'erano i danzatori e dall'altra scendeva l'apostolo Lorenzo. Yo nada más vi donde se quitó los zapatos, Io ho visto semplicemente quando si è tolto le scarpe, los tiró por allá le ha buttate da una parte y comenzaron a danzar. e hanno iniziato a danzare. Y yo decía, qué lindo, Señor. E io dicevo, che bello, Signore. ¿Será que están sintiendo lo que yo estoy sintiendo? Sarà che loro sentono ciò che io sento? ¿Será que al fin llegó un loco como yo? Sarà che finalmente è arrivato un pazzo come me? Y yo seguía danzando y el fluir del Espíritu Santo E io continuavo a danzare, danzavo e il flusso dello Spirito Santo era muy fuerte, era molto forte, pero no todos podían percibirlo. ma non tutti riuscivano a sentirlo. ¿Saben por E qué? sapete perché? Porque muchas veces llegan a ver Perché molte volte arrivano lì per y guardare comienzan a ver el espectáculo e iniziano a guardare lo y spettacolo quieren ver, e vogliono vedere y no se meten en la presencia e non rica entrano que nella hay. presenza Y desperdician el tiempo e sprecano il tempo que el Espíritu Santo che lo Spirito está Santo regalando a su pueblo. sta regalando al suo popolo. No hay que ser espectadores de la presencia. Non dobbiamo essere spettatori della Hay que presenza, sumergirse en la presencia. dobbiamo immergerci nella presenza. Y comenzamos a danzar. Ya después vi a la profeta, vi a ¿quién más? ¿Quién más? Al apóstol. E abbiamo iniziato a danzare e lì ho visto la profeta, ho visto l'apostolo Y yo seguí trabajando en lo mío. e io ho continuato a lavorare nel mio. Cuando terminó la danza, E quando si è conclusa la danza, yo le dije, Señor, gracias por tu presencia. io ho detto, Signore, grazie per la tua presenza. Y me fui a sentar por allá. E mi sono andata a sedere lì in fondo. Y el Señor tenía una palabra hermosa para mí. E il Signore aveva riservato una meravigliosa parola per me. Jamás me lo imaginé, Non me l'aspettavo proprio, no la esperé, non me l'aspettavo, pero ma hay gente ci sono persone que si tú en tu corazón che se tu nel tuo cuore deseas alinearte desideri a la allinearti visión del Espíritu Santo, alla visione dello Spirito Él te va a Santo, dar las conexiones Lui ti darà i que collegamenti tú estás pidiendo. che tu stai chiedendo. Esas conexiones
únicas y maravillosas quei collegamenti unici e que meravigliosi Él da. che Lui dà. Porque el Señor, Perché il Signore, conforme a tus pensamientos, è così come i tuoi pensieri, Él te va a poner las personas come i tuoi pensieri desiderano, Lui ti Che- metterà le persone que estén alineadas a tus pensamientos che sono allineati ai tuoi pensieri para que Él crezca in modo che Lui cresca en medio aún de nosotros más in mezzo a noi ancora di più y expandas e sparge tus límites i tuoi y limiti ensanches e ingrandisce tu territorio. il tuo territorio. Y así fue como conocí a este hermoso hombre, E così ho conosciuto questo bellissimo uomo, loco como yo, pazzo come me pero grandes en la presencia. e Amén. grande nella presenza. Sì, wow. Io sono... Lei è stata sconvolta in quella conferenza dalla parola, dalla presenza, da questa... Io sono stato sconvolto dalla connessione dello spirito e quando c'erano decine e decine di danzatori, oltre al nostro gruppo c'erano tanti altri, ma appena iniziata la lode con tutti questi danzatori c'è stata proprio una luce specifica dello Spirito Santo su Angelica. Perché ho guardato Laura e ho detto, ora che succede qua? Vero Laura? Ho detto Laura, guarda cosa succede. E credo che veramente questi sono appuntamenti divini, perché il Signore sta costruendo una rete nel mondo. E da quel momento non ho più parlato con Angelica, non ci siamo più visti, c'è stata la connessione con Maria, ma non ci siamo più nemmeno condiviso certe cose spirituali. E ora è la prima volta che sto ascoltando delle cose anche stamattina dalla sua testimonianza, chissà quante cose. Sicuramente avremo modo di approfondire, di conoscere, perché appena il Signore mi concederà di tornare in Costa Rica, spenderemo del tempo proprio sulla visione, quello che io posso servire anche a lei in questo, sarò onorato, e quello che lei può servire noi e la Chiesa qua e il Ministero Rua. Amen? Quindi gloria al Signore. Gloria, gloria, gloria a Dio.